Ma vuoi capire che la crema ci ha fatigato? C'è un zappo, non ci mangio manco, vuoi sapere come hai mangiato? Ma ci t'ha detto a te che non zappo? Io la serie ho fatto una volta tardi, poi notte notte, che cazzo fai? Tu non hai capito? Noi da stasera, noi da stasera, noi da stasera, noi da stasera E ogni serie è una canzone con te! Che la chiamato? Imbirà. Un po' di più. È un po' di più. E' l'ai sopport.